Tutte e due seri dove te sta? Eh lo so! No! No! Ok! Devi combattre! Con tanti galli che cantano Troppe galline rispondono Voi tre siete i migliori killer di uomini e di ghiali sulla faccia della terra Sarà lunga No Allora andiamo a vedere Il tavolo No No Vai Il gallo canta il gallo che canta non ci casca mai Il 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 ahahahah dai so è sicuro